Ciao a tutti Chi ci fai vedere? Allora io stasera sono qua per presentare un nuovo tipo di ballo inventato da me Bene, amo bene Si chiama Scatto Dance Scatto Scatto Scacchi Scatto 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 Dance Scatto Ballo a scatti Scatto Non scacco No Scatto Scatto Balla a scatti Ballato sulla musica dance Sei l'unico che lo fa Si, sono solo io che lo balla in tutto il mondo Vabbè quindi sei il campione mondiale di ballo a scatto Sei solo lui Ma quando dici mondo dici su serio? Sei stato in tutto il mondo? No, nel senso che in tutto il mondo ci sono solo io che balla questo tipo di ballo Scusate il gioco di parole Allora scusate Perché questo ballo l'ho inventato io Vediamo Vediamo questo Scatto Scatto Dance Scatto, Scatto, Scatto Dance Occhio eh Prende le misure Hai fatto la faccia più cattiva adesso Sì, sì E c'è anche la faccia E' un eroe Ma che roba Ma che scatto Hai visto che roba Si è tolta anche le schiarpe Si è tolta Non ce l'ha fatta per fortuna Bello però eh È originale L'avete fatto malissimo a togliere il tempo No Purtroppo io ho tolto le scarpe per darlo il tempo Vabbè ma magari al pubblico è piaciuto davanti Non è stato fatto uno scatto continuo No C'erano alcuni dei punti dove Eh abbraccia vari stili questo ballo Essendo a scatti C'è lo scatto dello scogliatolo nelle mutande Che è quello che a un certo punto muove Sotto Quali sono gli stili? Quali sono? Stile dance House Commerciale Salsa Merengue Io non ne ho viste Ma il pubblico che dice C'è un 92% Che non va No, non va Va bene Grazie Ciao Ciao, è stato un piacere Ciao Ciao Vedi, vedi che ce l'ha Il sangue, lui